Valerio Vescovi, la gioia immensa, tu sei con me, siamo sfuggiti al mondo, alla vita del sogno e del pensiero, e ora siamo perduti in un profondo incanto. Nell'azzurro fiorisce l'oliveto, è giallo per i fiori un vasto prato, più lontano tutto verde è il castagneto che di silenzio è circondato. Io non so nulla, ma la gioia immensa per questa libertà senza confini mi scoppia dentro, luminosa, intensa.